Non temono l'effetto Grecia alle borse europee che terminano la seduta in deciso rialzo, ancora sostenute dal varo del QE da parte della BCE dall'indice IFO tedesco che misura la fiducia delle imprese tedesche salito a 106,7 punti a gennaio. Milano mette a segno l'ottava chiusura positiva con il Futsimib in progress dell'1,15%, per l'all share più 1,23%, nel resto del vecchio continente Zurigo avanza dell'1,66%, Francoforte segna più 1,4%, Bruxelles più 1,29%, Madrid meno 1,08%, Parigi più 0,74%, Lisbona più 1,12%. In calo invece Atene che dopo un avvio in forte ribasso termina la giornata con l'indice principale a meno 3,2%. Molto bene il lusso settore che si avvantaggia dell'ondata ribassista dell'euro sul dollaro, positivo il comparto bancario con la sola eccezione di Biper che cede lo 0,96%.